Oggi nessuna intro perché è una giornata un po' così. Cioè, in realtà non è una brutta giornata, oggi mi è arrivata la nuova luce, l'Inter ha vinto e tutto quanto. Solo che prima di registrare questo video ho perso un'ora a cercare la giusta inquadratura. L'ho trovata alla fine? No. Però per questo video arrangiatevi. Comunque l'illuminazione dovrebbe essere migliorata perché ora mi si vedono poche ombre e sto addirittura con i capelli sciolti. Che cazzo è successo? Un miracolo. Vabbè, comunque quittiamo quel talking. Tra le note positive di questa giornata ce n'è una molto importante. È uscito P-Boy 3 di Glason, quindi nessuno sbattimento di fare un intro decente. Andiamo con la prima traccia, solo love. Vengo dal Sassa, è vero quello che fa male. Non ci voglio stare di nuovo, è normale. È solo love. Vengo dalle trance, ora parlano di bici. Ci metto 3 anni a farmi quel Lamborghini. Ora tutti quanti stanno tifando solo per fiamma. E se giochi con me, mio fratello qua ti spara. E fa ridere sti stronzi come sorridono adesso. Ridi male, ridi all'ultimo, finisci sottoterra. Puttana non mi scrivere, che adesso ti manco. Perché lascio 2 proiettili in gola al tuo ragazzo. iPhone oro. Pulita. Pulitissima, regà, proprio bella, figa, figa, proprio figa. Mi è piaciuta tantissimo come intro, ha un sound veramente di Cristo, poco da dire. In generale, tutto il flow della canzone mi ha ricordato molto Lil Durk e anche un po' tutto il mood che c'è intorno, quindi bella, bella, regà, bella, bella. La giornata è già migliorata, quindi andiamo con la seconda canzone. Ancora meglio, Drispot Calabria feat. Astro Centauri, è già uscita questa. Fammi vedere come vuoi quel fegato. Fammi vedere come fai quel killer. Ticket targato fiamma, Drispot Calabria. Faccio un guardami nella face. Bisigna, bisigna, vuole il fish. 500 grammi. Fammi vedere come muovi quel vroom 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 vroom. L'ammazzo subito, pisciatura. It, non ho nient'altro da dire. It, ragazzi. Questa era già uscita, come vi ho già detto. Penso prima traccia di Glason sullo stile drill. E anche se non è la proprio la roba, insomma, che fa di solito, ha veramente sganciato un missile. La sua strofa è fuoco puro. Astro anche mi è piaciuto, ha fatto un bel ritornello. Ho preferito Glason in realtà, però comunque nel complesso un'ottima canzone. Traccia numero 3, Recon. Io ho una nuova baby ed è una bad baby. Mi sembra bad baby, maglia rossa red baby. Sto sul finesse, mando col che l'autogam. Ed alziamo le racks, le vuole solo me. Come Catra Martinez con le droghe sono ok. Ho una pistola gay, si tira dietro gli uomini. Danzeremo qua e negro andremo a. Sono il bimbo Finessin perché non voglio ancora. Produzione di Moz, beat davvero figo, traccia carina, dura relativamente poco, ma ci sta. Ottimo sound, bello il ritornello che secondo me è molto orecchiabile e soprattutto è quello che insomma la rende una hit. Ti fa venire voglia di cantarla. Comunque, bella, poco altro da dire. Passiamo alla traccia numero 4, Belly feat. Babyface. Chiama che mulatto, la tua troia bastarda si muove sul cazzo del mio amico infame che sta per tradire. Mix con la destra, con la sinistra, Loki nella coca dai tempi di Via Popilia. Troppo lì nella mia belly, nella belly, nella belly, nella belly. Faccio stammi dance, faccio dammi break. Già ne ho messi 3 dentro il Moulinex. Sto tagliando quella droga. Anche questo singolo che era già uscito, se non sbaglio, proprio il primo a venire estratto da questo album. Che dire, bomba anche in questo caso. Traccia che sicuramente ha un sound diverso rispetto a quelli ascoltati fino adesso, un po' più hardcore, un po' più cattivo. E qua hanno spaccato entrambi, sinceramente. Sto spaccando tutto io oggi. Qua hanno spaccato entrambi, sinceramente non saprei proprio chi scegliere tra i due. Traccia numero 5, Ghero feat. Kimio. Sono venuti dal ghetto, tu non sei un boss. Quello non sembra vero. La tua puttana non dice di no. Pensa mi faccio problemi di droga. Pensa che ho perso quella memoria. Te siamo i ragazzi della via Glu che hanno comprato quelle nuove Glock. Hai fatto
fatto parole, tu non farlo più. Vedo una beffaccia, su di non sai. Sto provando a layare una motherfucking pipe. Negro tu non layare una motherfucking pipe. Te fanno shoot dentro al loot, te fanno pagare più, te fanno tu, non ci stai più. Produzione veramente littissima, fatta, ora ve lo dico subito, da The Lave and Nothing to Say. Complimenti, veramente figa. La canzone in sé mi è piaciuta un sacco fino ad ora, una delle mie preferite. È proprio figa, anche in questo caso non saprei chi preferire tra Glason e Kimio, che a differenza di Youngin, in cui comunque mi è piaciuto parecchio, in generale la traccia mi piace, però qui ci è andato molto più hard, o almeno personalmente mi piace molto di più la sua strofa. Poi boh, io quando vedo i rapper italiani riprendere i flow di Arambe e di Yantag impazzisco, perché è una delle mie canzoni sue preferite. Borsa parte 2, feat Lilo e Catra. Mi dà il top, mi dà il top, io la borsa, sciallamo la borsa, sciallamo la borsa. Prendo il top, da una tot, mi dà il top, yeah. Ma ti fa uno squillo, cabellera negro e torri wow. Prezzo non lo puoi pagare, fai la figura del down. Il tuo uomo a terra nel mio blocco. Ti prendi tre shot, felt il fatto e ti ritti, mangia con chili come un toast. Masticani ghiri, dopo cena si calla di troll, crassi top, crash in coffee. Mi dà tensioni, scaturiscono cazzate. Mi devo stare calmo, per questo mi devo fare. Preso l'Oxen per pagare la borsa. Sequel di Borsa, credo una delle hit più grandi, o comunque una di quelle che poi è andata più viral, comunque ovviamente sempre nell'underground di Glason. E che dire, la prima è sicuramente una hit, questa lo è, mi è piaciuta di meno rispetto a quella, però comunque ci sta. Glason on point, Lilo ok, lui è un ragazzo di Bari tra l'altro, onestamente non mi fa impazzire, però il fatto che ci sia qualcuno a Bari che comunque sa fare musica è una grande cosa, visto che siamo in una città di morti. E Catra pure ok, diciamo che ho sentito suoi feat molto più devastanti, però comunque nel complesso ci sta. Traccia numero 7, QNS feat DNK The Got. Se qualcuno da ste parte noi l'abbiamo ammazzata. Sta merda io la sento mia come se l'ho creata. Uno come te c'ha la coda di paia. Uno come te non sopravvive in Calabria. Una UNS qui nessuno sa niente. Negro QNS qui nessuno sa niente. Non ti nessuno sa niente. Non le bende sugli occhi. Ok, sound decisamente diverso rispetto alle altre canzoni, molto più chill, traccia anche un po' più conscious, o comunque non è la hit che a primo ascolto ti fa saltare in aria, ma anzi probabilmente ha bisogno di qualche ascolto in più. Comunque entrambi mi sono piaciuti, Glason veramente a fare i ritornelli penso che sia un mostro, anche se in questo caso ho preferito DNK The Got. Passiamo alla prossima, tutti real. La tua bici non mi serve, make back, play back, mi si vede. Block boy che però non vende. Sto sulla gloria come negri nella trap. Sai che fai morgando, il tuo blocco tornerà. Siamo così fatti, sembra che abbiamo la sla. Pure tuo fratello dice in guva mamma ta. Puoi chiamarmi Ceo, zio, zio. Puoi chiamarmi Fiamma Gang, zio. Tornici in testa, tocco, moz e corren. Siamo tutti real, giure moz, moz. Baby la cucina e non pi. Negro la tua troia, sta Orlando e non chi. Questa è una hit a mani basse, tra le mie preferite dell'album. Ha un sound molto particolare, bella produzione di Moz e Ren. E mi è piaciuto anche il fatto che nel ritornello ha ripreso il suo stesso ritornello in Scout, traccia contenuta in Fiamma Gang volume 2, che tra l'altro ho reactato, trovate il link qui in descrizione. Alfiger feat That Boy Ham. Fiamma è la mia gang, tu non sei una baby ed hai perso le idee. Alfiger è il denim, the sign è su di me, dieti la mide. Eravamo gli veri savage, veramente mi vuoi morto ed oddio sulla giacca e pure Dio nella tasca. Questo è business up, non ho fatto così lei. Quando fai quei mari, sto pensando al making. Troppi soldi ricevi, non ci trovi mai rechi nelle strade coi be. Abbastanza particolare, credo che sia una tra quelle più strane, ovviamente per modo di dire, dell'album. Probabilmente ha bisogno di qualche ascolto in più proprio per questo motivo. First Listen mi ha lasciato un po', non lo so, la devo sicuramente riascoltare. Comunque anche in questo caso ho preferito That Boy M, che veramente ha fatto una bella bella strofa. Penultima traccia, Male feat Freeman. Canini appuntiti, mi sveglio solo la notte. Butto sangue in giro perché non mi fa più male. O se dovesse andare storto mi farei del male. Se dovesse andare storto mi farei del male. Ho le droghe in corpo perché voglio stare peggio. Chiama la tua puttana, voglio un tipo un po' più sveglio. Non hai Glock, non hai droghe. Sei come uno sbirro che mi prende una prove. Mi strappi le ali quando provo a dare il meglio. Stavo fuori, posso...
figa, questa mi è piaciuta pure. Devo dire, bella collaborazione tra Glason e Freeman. Se devo essere sincero, me la sarei vista bene anche come outro. Ora, ovviamente non l'abbiamo ancora sentita per vedere com'è, però devo dire che c'ha tutte quelle vibes che secondo me come ultima canzone sarebbe andata benissimo. Comunque, approfittiamone per ascoltare l'outro, Nukilo feat. Cabellera. Che te mostro se niente se sì, ne vanno fa, Uku a Sanzi, Chicago è, avanti, a casi da me, e chi? Tunze no fra tunze, manca un cugino, sta condanna tutto quando coca che cucina, sta condanna tutto che te sai che tu gira te, e come ti caccia provato, troppo cura, guaglione da me, dimmi un Rolls Royce, chi? Fattene aperto, un po' capire, un po' capire, mi fate ricci, fatto un ship, costretto ricci. La mia preferita del disco, cioè pochissimo da dire, questa è una hit gigantesca, tutto perfetto. Ottima produzione di Kids Up. Glason fortissimo, Cabellera fortissimo, credo di essere fanboy di Cabellera, è assurdo. Cioè tipo mi dà le vibes di Traffic se fosse nato in Calabria. Per intenderci, boh, veramente questa mi è piaciuta un casino. La mia preferita dell'album, lo ripeto, sicuramente l'aggiungo subito alla playlist che trovate in descrizione, come sempre, lo ripeto ad ogni video, ma dovete seguirla. Ok, fatto questo, tiriamo le somme finali sull'album. Che dire, è una bomba, veramente, mi è piaciuto tanto. Sarò sincero, non avevo tantissimo hype, ma non perché non mi incuriosiva, perché la curiosità è sempre tantissima, ma perché, ok, l'avevo visto come un tape in prospettiva dell'album ufficiale, Urania, tra l'altro c'è anche nel titolo, e allora mi aspettavo sicuramente qualcosa di carino, ma nulla di troppo eccezionale, e invece è andato ben oltre le mie aspettative, in quanto come album è discreto, cioè per me è un solido 7 se non di più. Se poi invece consideriamo che è un tape droppato per dare ai fan qualcosa da mangiare nel frattempo che è pronto Urania, cioè acquisisce ancora molta più potenza, quindi veramente GG. Voi cosa ne pensate? Vi è piaciuto? Avete hype per Urania? Qual è la vostra traccia preferita? Fatemelo sapere come sempre qui sotto con un commento. Se il video vi è piaciuto vi invito ovviamente a lasciare un mi piace, nel caso in cui non foste iscritti iscrivetevi al canale, e se lo siete già attivate la campanellina per non perdervi altri miei video. Condividete questo video con quanta più gente volete e potete. Noi ci vediamo ad un prossimo slap.